Le nostre sostanze, il nostro sangue, le nostre vite, le stai partì, ossamate. E fedelissimi sempre le dobbiamo reputare, ti con noi e noi con ti. E sempre con ti, sul mar, non siamo, sai, illustri e vitoriosi. Nessun come ti ne ha visto scampare, nessun con ti ne ha visto vinti e paurosi. E se i tempi presenti, infelicissimi, per imprevidenza, per disensione, per abiti legali, per viti offendenti la natura, giusti e dirigenti, non ti avesse tolto dall'Italia, partì in perpetua, sarave le nostre sostanze e il nostro sangue, la vita nostra, e piuttosto che veder te vinto e disonorà dai tuoi, il coraio nostro, la nostra fede, sarave seppellio sotto di ti.